Lezione 1. Trasporti urbani. Ciao Anna, hai notato i mezzi pubblici in città? Ciao Giovanni, sì, la maggior parte delle città dispone di sistemi di trasporto pubblico affidabili. Assolutamente. Rende gli spostamenti molto più facili. Lo usi spesso? Io faccio. Risparmia sulla benzina e sul parcheggio. Inoltre, è più rispettoso dell'ambiente. Esattamente. Hai provato le nuove linee di autobus? Non ancora, ma ho sentito che sono molto convenienti. Organizziamo presto un viaggio con i mezzi pubblici. Lezione 2. Conversazioni sulla caffeina. Buongiorno Anna, come va la tua routine del caffè? Ciao John, ho prestato attenzione al consumo di caffeina, soprattutto la sera. È una buona idea. La caffeina può interferire con il sonno. Esattamente. Sono passato alla tisana dopo le 16. Scelta intelligente. È rilassante e senza caffeina. Hai cambiato qualcosa nella tua routine? Ho ridotto anche il caffè, ma mi godo ancora la mattina. Ha senso. Un po' di caffeina può essere utile per l'energia. Decisamente. L'equilibrio è la chiave per mantenere una buona salute. Lezione 3. Attenzione al cliente. E Anna, oggi ho letto un articolo interessante sulle imprese. Ciao Giovanni, davvero? Di cosa si trattava? Ha discusso di come le aziende stanno migliorando nel fornire ai clienti ciò che desiderano. Questo è fondamentale. Comprendere le esigenze dei clienti è la chiave del successo. Esattamente. Quale pensi sia il fattore più importante in questo? Credo che una comunicazione efficace sia vitale. Aiuta le aziende a comprendere il feedback. Assolutamente. Ascoltare i clienti può portare a grandi miglioramenti. Hai notato che qualche azienda locale si comporta bene in questo modo? Sì, c'è un bar che chiede sempre suggerimenti ai clienti. Lezione 4. Meraviglie del matrimonio. Buongiorno Anna, sono appena tornata da un bellissimo matrimonio. Ciao John, sembra adorabile. Com'era l'atmosfera? È stato magico. La sposa era meravigliosa mentre percorreva la navata. Posso immaginare. C'era musica? Sì, l'organista ha suonato una bellissima canzone all'organo. Deve essere stato incantevole. Si sono alzati tutti a guardare? Sì, ci siamo alzati tutti e l'abbiamo guardata entrare. È stato un momento speciale. Adoro i matrimoni. Riuniscono tutti in un modo così gioioso. Esattamente. È meraviglioso vedere l'amore tra due persone. Lezione 5. Prospettive politiche. E Anna, hai seguito le notizie ultimamente? Ciao Giovanni, sì, è affascinante vedere come le donne sono rappresentate tra i leader politici. Decisamente. Ci sono stati progressi significativi negli ultimi anni. Sono d'accordo.
Forse presto arriverà il giorno in cui avremo una rappresentanza paritaria. Sarebbe fantastico. È importante che tutte le voci siano ascoltate. Assolutamente. Diverse prospettive portano a un migliore processo decisionale. Hai visto qualche esempio recente di donne che infrangono le barriere? Sì, molte donne sono alla guida delle nazioni adesso, e questo è fonte di ispirazione. Lo è davvero. Spero che questa tendenza continui e si rafforzi. Lezione 6. Approfondimenti medici. Buongiorno Anna, ultimamente ho letto di pratiche mediche. Ciao John, sembra interessante. Cosa hai scoperto? Ho appreso che a volte un medico può somministrare iniezioni utilizzando un ago come parte del trattamento. È vero. Le iniezioni possono essere importanti per vari motivi medici. Sì. Possono aiutare a fornire rapidamente i farmaci ai pazienti. Esattamente. Ed è fondamentale garantire che la procedura venga eseguita in sicurezza. Hai mai dovuto fare un'iniezione? Sì, ricordo che all'inizio ero nervoso, ma non era così grave come pensavo. Questa è una sensazione comune. Comprendere il processo può aiutare ad alleviare l'ansia. Lezione 7. Prospettive politiche. E Anna, ultimamente ho pensato alle politiche sul posto di lavoro. Ciao John, che mi dici di loro? Penso che la politica stabilirà aspettative e linee guida chiare per tutti. Questo è importante. Linee guida chiare possono migliorare la produttività e il morale. Assolutamente. Aiuta i dipendenti a sapere cosa ci si aspetta da loro. Hai visto qualche politica efficace nel tuo posto di lavoro? Sì, abbiamo una politica di lavoro flessibile che aiuta davvero a conciliare lavoro e vita privata. Sembra fantastico. La flessibilità può portare a dipendenti più felici. Esattamente. Ciò dimostra che l'azienda ha a cuore il proprio personale. Lezione 8. Piani di viaggio. E Anna, hai già pensato al nostro viaggio? Ciao Giovanni, sì, voglio finalizzare presto la nostra sistemazione. È una buona idea. Hai in mente qualche posto specifico? Sto pensando a quell'accogliente baita in riva al lago. Sembra perfetto. Sembra fantastico. Sarebbe bello rilassarsi vicino all'acqua. Esattamente. Inoltre, è vicino ai sentieri escursionistici. È perfetto per le attività all'aperto. Quando vuoi prenotarlo? Lo farò stasera dopo aver verificato la disponibilità. Eccezionale. Non vedo l'ora che inizi la nostra avventura. Lezione 9. Consigli per gli animali domestici. Buongiorno Anna, ho sentito che riceverai un nuovo animale domestico. Ciao Giovanni, sì, ne sono così entusiasta. Qualche consiglio? Ovviamente. Penso che sia importante includere una routine nella loro cura. Ha senso. Una routine li aiuterebbe a sentirsi sicuri. Esattamente. Inoltre, assicurati di socializzarli presto. Socializzare è fondamentale. Voglio che il mio animale domestico sia amichevole con gli altri.
Giusto. E non dimenticare la formazione. È essenziale. Prenderò sicuramente in considerazione dei corsi di formazione. Grazie per i suggerimenti. In qualsiasi momento. Sono sempre felice di condividere consigli sugli animali domestici. Lezione 10. Rimanere idratati. E Anna, hai bevuto abbastanza acqua ultimamente? Ciao John, ci sto provando. L'idratazione è fondamentale per una buona salute. Assolutamente. Aiuta la digestione, il metabolismo e il benessere generale. Ho letto che rimanere idratati può anche migliorare la concentrazione. Sì. È incredibile quanto l'acqua possa influenzare i tuoi livelli di energia. Porto spesso con me una bottiglia d'acqua per ricordarmi di bere. È un'ottima idea. Rende molto più facile rimanere idratati. Dovrei impostare promemoria anche sul mio telefono. Mossa intelligente. Bere abbastanza acqua è vitale per tutti. Lezione 11. Consigli sui trasporti pubblici. Ciao Anna, hai intenzione di utilizzare i mezzi pubblici per il nostro viaggio? Ciao Giovanni, sì, ho sentito che è conveniente. Decisamente. Puoi acquistare l'abbonamento settimanale in qualsiasi biglietteria. Sembra facile. Come funziona? Paghi solo una volta e copre tutte le corse della settimana. È fantastico. Ci farà risparmiare un sacco di soldi. Esattamente. Inoltre, consente di risparmiare tempo sull'acquisto dei biglietti ogni volta. Non vedo l'ora di esplorare la città utilizzando i mezzi pubblici. È un modo divertente per vedere tutto e incontrare nuove persone. Lezione 12. Segreti del salone. E Anna, hai visitato quel nuovo salone vicino al centro commerciale? Ciao John, non ancora. Ho sentito che offrono ottimi servizi. Lo fanno davvero. Mi sono tagliate i capelli lì la settimana scorsa e mi è piaciuto molto. Sembra promettente. Cosa hai fatto? Ho optato per un taglio a strati trendy. Sembra fresco ed elegante. Carino. Sto pensando di ottenere alcuni highlights. Sarebbe fantastico. I colpi di sole possono davvero ravvivare il tuo look. Esattamente. Inoltre, è un bel cambiamento per la stagione. Dovresti assolutamente andare. Posso consigliare lo stilista che ho avuto. Lezione 13. Strati letterari. Buongiorno Anna, hai letto quel nuovo libro di cui tutti parlano? Ciao Giovanni, sì, discute di come la raffinatezza fosse adatta solo alle elite. Interessante. Penso che sollevi alcune domande importanti sull'accessibilità. Decisamente. Suggerisce che il letteralismo andrebbe bene per le masse. Questa è una prospettiva stimolante. Sei d'accordo? Capisco da dove vengono, ma penso che tutti meritino approfondimento nella letteratura. Vero. La letteratura dovrebbe essere inclusiva, non esclusiva. Esattamente. Si tratta di connettersi con esperienze diverse. Adoro quell'idea. I libri possono colmare le lacune tra di noi.
Lezione 14. Le piccole cose contano. E Anna, hai notato come le piccole cose fanno una grande differenza? Ciao Giovanni, assolutamente. Sono le piccole cose che contano, sai? Ad esempio, un semplice complimento può rallegrare la giornata di qualcuno. Sì, o anche un piccolo gesto, come tenere la porta aperta. Giusto. Queste azioni mostrano gentilezza e considerazione. Lo fanno davvero. Crea un'atmosfera positiva intorno a noi. Penso che dovremmo concentrarci tutti più spesso su questi piccoli atti. Concordato? Possono creare un effetto a catena di positività. Iniziamo un movimento di gentilezza, una piccola cosa alla volta. Lezione 15. Tendenze del ride sharing. Ciao Anna, le app di ride sharing sono popolari da queste parti. Ciao Giovanni, sicuramente. Sono diventati piuttosto popolari e convenienti. Ho notato che sono convenienti e facili da usare. Esattamente. È fantastico per chi non ha la macchina. Inoltre, possono aiutare a ridurre la congestione del traffico. È vero. Oggigiorno sempre più persone optano per le corse condivise. Ne hai usato uno di recente? Sì, lo scorso fine settimana sono andato a casa di un amico. Hai avuto una buona esperienza? Lezione 16. Riflessioni domenicali. Buongiorno Anna, sei andata in chiesa questa domenica? Ciao John, sì, ci sono andato. La domenica mattina in chiesa è sempre edificante. Sono d'accordo. Sembra una vacanza, o mezza vacanza, in Nord America. Esattamente. È un momento di comunità e riflessione. Alcuni negozi potrebbero addirittura chiudere presto per le funzioni religiose. È vero, mostra rispetto per la tradizione. Adoro il fatto che la domenica sia diversa dal resto della settimana. Anche io. È un giorno per ricaricarsi e connettersi con gli altri. Prendiamo l'abitudine di condividere le nostre esperienze domenicali. Lezione 17. Elementi essenziali della cucina. E Anna, hai visto quei negozi di cucine nel centro commerciale? Ciao Giovanni, sì, questi tipi di negozi vendono anche grembiuli e tovaglioli. Esattamente. Hanno tutto ciò di cui potresti aver bisogno per la tua cucina. Lo adoro. È così comodo trovare gli utensili da cucina in un unico posto. Decisamente. Hanno anche gadget unici che sono divertenti da usare. Mi piace cercare utensili interessanti. Rendono la cucina più piacevole. Giusto. Inoltre, è bello avere oggetti eleganti in cucina. Sono d'accordo. Una bella cucina può ispirarti a cucinare più spesso. Diamo un'occhiata a quel negozio insieme qualche volta. Lezione 18. Sensibilità sul posto di lavoro. Buongiorno Anna, ho letto di problemi sul posto di lavoro. Ciao Giovanni, cosa hai trovato interessante? Ho letto che le molestie sessuali di solito comportano che una dipendente venga disturbata da qualcuno. È un peccato. Evidenzia la necessità di migliori politiche sul posto di lavoro.
Assolutamente. Creare un ambiente sicuro è fondamentale per tutti. Esattamente. I dipendenti dovrebbero sentirsi a proprio agio e rispettati. Cosa pensi che le aziende possano fare per affrontare questo problema? Sessioni di formazione e procedure di reporting chiare potrebbero essere di grande aiuto. Buon punto. L'istruzione è fondamentale per prevenire tali problemi. Lezione 19. Strategie di prezzo. Buongiorno Anna, stavo pensando al nostro approccio aziendale. Ciao John, cosa hai in mente? Penso che una strategia di prezzo flessibile sarebbe vantaggiosa per noi. Ha senso, può attirare più clienti con budget diversi. Esattamente. Offrire sconti durante i periodi di rallentamento potrebbe aumentare le vendite. E dimostra che ci preoccupiamo delle esigenze dei nostri clienti. Giusto. Si tratta di costruire relazioni con i nostri clienti. Sono entusiasta di vedere come questa strategia potrebbe funzionare per noi. Analizziamo i numeri e facciamo un piano. Lezione 20. Trionfi teatrali. E Anna, hai sentito della compagnia di recitazione che si è appena formata? Ciao Giovanni, sì, è diventato il primo trionfo per i partner coinvolti. È emozionante. Hanno deciso di mettere in scena insieme i lavori futuri. Assolutamente. La collaborazione può dare vita a tantissime idee creative. Mi chiedo che tipo di spettacoli produrranno per primi. Speriamo in qualcosa di originale. Le nuove storie possono davvero catturare il pubblico. Giusto. E le esibizioni dal vivo hanno sempre quell'energia speciale. Sono d'accordo. È emozionante vedere gli attori dare vita ai personaggi. Teniamo d'occhio i loro prossimi spettacoli. Lezione 21. Identità uniche. Buongiorno Anna, ho pensato alle somiglianze familiari. Ciao John, che mi dici di loro? Potrebbero avere lo stesso colore di capelli e gli stessi occhi dei miei, ma non sono esattamente come me. È proprio vero. Anche i fratelli possono avere personalità diverse. Esattamente. È affascinante come i tratti possano variare tra i membri della famiglia. Penso che rifletta le nostre esperienze e scelte uniche. Assolutamente. Ognuno ha la propria storia da raccontare. È ciò che ci rende persone interessanti. Adoro conoscere queste differenze nelle persone. Lezione 22. Etichetta del minibar. E Anna, hai mai usato gli oggetti del minibar di un hotel? Ciao John, sì, l'ho fatto. È conveniente, ma può essere costoso. Lo so. Mi sento sempre in colpa per questo. Giusto, ma a volte hai solo bisogno di uno spuntino notturno. Esattamente. Quindi, se prendo qualcosa, chiedo sempre se è possibile riassortirlo. È intelligente. È bene verificare con lo staff. Inoltre, aiuta a mantenere tutto organizzato per il prossimo ospite. Vero. L'importante è essere cortesi mentre ti godi il soggiorno.
Ricordiamocelo la prossima volta che viaggiamo. Lezione 23. Incontri storici. Buongiorno Anna, ho letto una storia interessante sulla scarpata del Niagara. Ciao Giovanni, cosa è successo? Un viaggiatore risalì la scarpata e scoprì un accampamento di indiani. Oh, deve essere stato un incontro affascinante. Sì. Stavano aiutando gli inglesi in quel periodo. È intrigante il modo in cui culture diverse hanno interagito storicamente. Esattamente. Momenti come questi modellano la nostra comprensione della storia. Adoro conoscere queste connessioni. Esploriamo insieme altre storie come questa. Lezione 24. Aspirazioni di marketing. E Anna, stai ancora pensando di intraprendere una carriera nel marketing? Ciao Giovanni, sì, è un campo davvero creativo. Cosa ti affascina di più in questo? Adoro l'idea di creare messaggi che risuonino con le persone. Questo è un aspetto fantastico. Lo storytelling è potente nel marketing. Assolutamente. Inoltre, mi piace analizzare le tendenze e il comportamento dei consumatori. Queste abilità sono essenziali. Il marketing consiste nel comprendere il tuo pubblico. Esattamente. Penso che potrebbe essere una carriera gratificante per me. Credo che eccelleresti in quel campo. Lezione 25. Texas Ventures. E Anna, hai sentito di quell'imprenditore in Texas? Ciao John, no, cosa ha fatto? Ha fondato la sua società di esplorazione petrolifera. Sembra ambizioso. Ha avuto successo? Ebbene, non è stato così redditizio come sperava. È dura. L'esplorazione petrolifera può essere rischiosa. Esattamente. Ma è affascinante il modo in cui le persone corrono questi rischi. Vero, a volte il viaggio è più importante del risultato. Decisamente. Si tratta di imparare e crescere dalle esperienze. Lezione 26. Trovare un terreno comune. Buongiorno Anna, ho notato qualcosa di interessante quando incontro nuove persone. Ciao John, che succede? Ogni volta che inizio a parlare con una nuova persona, trovo che c'è qualche interesse che condividiamo. È un'ottima osservazione. Gli interessi condivisi possono innescare conversazioni meravigliose. Assolutamente. Rende la connessione molto più semplice. Adoro scoprire questi punti in comune. Quali interessi trovi di solito? Spesso è musica o viaggi. E tu? Per me, di solito sono libri o film e divertente confrontare i preferiti. Sì. Sfidiamo noi stessi a trovare più interessi condivisi nella nostra prossima conversazione. Lezione 27. Consigli per gli acquisti. Ciao Anna, avrei bisogno di un consiglio su cosa comprare in negozio. Ciao Giovanni, cosa stai cercando? Non ne sono ancora sicuro, ma voglio qualcosa di unico. Chiediamo consigli anche allo staff del negozio.
Ottima idea. Di solito conoscono i prodotti migliori. Inoltre, possono informarci su eventuali nuovi arrivi. Esattamente. È sempre utile ottenere opinioni di esperti. Sono entusiasta di vedere cosa suggeriscono. Anche io. Potrebbe portarci a qualcosa che non ci saremmo mai aspettati. Lezione 28. Dickens e la società. Buongiorno Anna, hai letto qualche Charles Dickens ultimamente? Ciao Giovanni, sì, le sue storie sono così potenti. Trovo affascinante il modo in cui furono scritti in un'epoca in cui i governi facevano ben poco per aiutare i poveri. È vero, Dickens ha sottolineato le lotte dei meno privilegiati. I suoi personaggi danno davvero vita a questi problemi. Esattamente, ti fanno entrare in empatia con le loro situazioni. Penso che la letteratura abbia un modo unico di riflettere la società. Assolutamente, può ispirare il cambiamento e provocare pensiero. Parliamo di più autori che affrontano questioni sociali. Lezione 29. Consapevolezza delle allergie. Ehi Anna, ho sentito che non ti sentivi bene. Ciao John, sì, ho starnutito molto ultimamente. Lo apprezzo. Pensi che possa essere un'allergia? È possibile, ho già avuto sintomi simili. Forse dovresti visitare un medico. Sì, penso che lo farò. Potrebbero suggerire di eseguire alcuni test per essere sicuri. È un'idea intelligente. È sempre bello sapere cosa sta succedendo. Esattamente, voglio sentirmi meglio presto. Fammi sapere come va, sono qui per aiutarti. Lezione 30. Preferenze della stanza. Ehi Anna, stavo pensando di prenotare una camera d'albergo per il mio viaggio. Ciao John, sembra emozionante. Vai da solo? Sì, sarò solo io, quindi una stanza singola dovrebbe essere sufficiente. Ha senso. Anche le camere singole sono solitamente più convenienti. Esattamente. Inoltre, preferisco avere il mio spazio. Capisco. È bello avere pace e tranquillità quando si viaggia. Giusto. Posso rilassarmi senza preoccuparmi di condividere con gli altri. Hai in mente un hotel in particolare? Sto considerando quello nuovo in centro, ha ottime recensioni. Lezione 31. Routine di giardinaggio. Buongiorno Anna, come va il tuo giardino? Ciao John, sta prosperando. Innaffio il mio giardino ogni giorno. È fantastico. L'irrigazione regolare fa una grande differenza. Lo fa davvero. Uccido anche le erbacce nel mio giardino per mantenerlo sano. Le erbacce possono essere una seccatura. Hai un metodo specifico? Di solito li tiro fuori a mano o uso una zappa. Sembra efficace. Ho sentito che anche la pacciamatura può aiutare. Sì, la pacciamatura impedisce la crescita delle erbacce e trattiene l'umidità. Potrei provarlo per il mio giardino. Lezione 32. Fare la spesa.
E Anna, dove vai di solito a fare la spesa? Ciao John, mi piace andare al mercato agricolo locale. È un'ottima scelta. I prodotti freschi sono sempre i migliori. Assolutamente. Inoltre, sostiene gli agricoltori locali. Adoro l'atmosfera dei mercati contadini. Anche io. È bello chiacchierare con i venditori mentre fai shopping. Hai un venditore preferito? Sì, quello che vende frutta biologica. Hanno un sapore incredibile. Dovrò verificarlo la prossima volta. Lezione 33. Destinazioni da sogno. Ciao Anna, hai pensato alla tua prossima vacanza? Ciao Giovanni, assolutamente. Sto pensando di andare in un posto con bellissime spiagge. Sembra fantastico. Qualche posto specifico in mente? Ho preso in considerazione le Hawaii. Lo scenario è mozzafiato. Le Hawaii sono stupende. Le spiagge sono così pittoresche. Sì, inoltre, anche la cultura e il cibo sono incredibili. Decisamente. Ho sentito che la cucina locale è assolutamente da provare. Non vedo l'ora di provare il poke fresco e il ghiaccio da barba. Sembra delizioso. Dovremmo organizzare un viaggio insieme qualche volta. Lezione 34. Comprendere la pace. E Anna, hai mai pensato a cosa ha fatto Martin Luther King Jr. per promuovere la pace? Assolutamente. Ha incoraggiato la comprensione e la comprensione per sostituire la violenza con l'amore. È potente. Il suo messaggio è stato di grande impatto. Come pensi che risuoni oggi? Credo che sia ancora più rilevante ora. Le persone lottano ancora con la risoluzione dei conflitti. Vero. Il suo approccio di protesta pacifica è qualcosa da cui tutti potremmo imparare. Sì, si tratta di dialogo ed empatia, non solo di gridare più forte dell'opposizione. Esattamente. Pensi che l'educazione abbia un ruolo nella diffusione del suo messaggio? Decisamente. Insegnare alle generazioni future la compassione può fare la differenza. Tutto inizia con la consapevolezza e la comprensione, non è vero? Lezione 35. Stimolante ma gratificante. Buongiorno Anna, ho sentito che recentemente hai intrapreso un progetto impegnativo. Sì, è stata dura ma gratificante. Mi ha davvero spinto a crescere. Posso immaginare. Come ti ha plasmato come persona? Mi ha insegnato la resilienza e l'importanza della perseveranza. È fantastico. Affrontare le sfide spesso porta alla crescita personale. Assolutamente. Ho imparato ad accettare le difficoltà invece di evitarle. Questa è una mentalità potente. Qual è il prossimo passo nella tua agenda? Ho intenzione di intraprendere un altro progetto che richiede lavoro di squadra. Collaborare con gli altri può essere davvero arricchente.